Sì, abbiamo incontrato oggi le rappresentanze dei lavoratori della provincia di Venezia, CISL e UIL, per quanto riguarda due questioni fondamentali. La prima è lo sblocco dei finanziamenti per la cassa integrazione, che è alla firma ancora da agosto di quest'anno e che però non ha visto ancora arrivare questi finanziamenti. I lavoratori è da settembre che non percepiscono un euro e sono allo stremo. L'altra questione riguarda il rifinanziamento dei contratti di solidarietà. Questa sarebbe una proposta concreta di attuare in maniera estesa a tutte le realtà della provincia di Venezia di questo modello di contratto di solidarietà che consentirebbe comunque di far continuare alle persone il loro lavoro, di garantire comunque che ci sia una proposta concreta di solidarietà e che farebbe anche risparmiare al governo notevoli risorse. A fronte di queste due urgenze ci sono due proposte che condividiamo, formalizzate stamattina dalle rappresentanze. La prima di ottenere risorse aggiuntive per questo settore strategico che è quello della chimica, dall'aumento delle accise nel gioco d'azzardo, un settore che conta in Italia 100 miliardi all'anno e che potrebbe con un incremento dello 0,5% poter fornire nuove risorse, e l'altro punto, sempre di aumento delle accise, riguarda le transazioni finanziarie che oggi sono tassate al 20%, mentre sappiamo benissimo che lo stipendio dei lavoratori e quindi gli oneri delle imprese arrivano al 27%. Sarebbe questa un'operazione di equità e di restituire concretamente una risorsa ai lavoratori che stanno aspettando.